Ciao, da Ilaria e Simone, se che seguiamo il coro popolare Mirincoro, nato sotto l'Arci in Polese Valdelsa. Ci avrete già seguito con la canzone Olellè, che fa parte del repertorio del coro che abbiamo provato a insegnarvi in questo tempo di quarantena. E ora, in vista del 25 aprile, vi proponiamo un'altra canzone del repertorio del coro, che si chiama Pueblo que canta no morirá, Popolo che canta non morirà, in spagnolo, perché è un canto nato in Spagna sotto il franchismo. Prima di farvelo ascoltare, un po' di storia e qualche aneddoto su questo brano. Sì, a questa canzone ci siamo particolarmente affezionati perché è il frutto di una ricerca molto interessante che fecero alcuni membri del gruppo Cantacronache, che era un gruppo nato alla fine degli anni 50 a Torino, un gruppo di intellettuali e musicisti, che voleva riformare, reinventare la canzone d'autore, la canzone italiana. Per uscire un po' dagli stereotipi, dagli schemi sanremesi, sole, cuore, amore, rose, ma per parlare anche della vita delle persone normali, degli operai e anche per parlare di memoria e di resistenza. Molti intellettuali come Calvino, Fortini e tanti altri parteciparono a questo movimento, che poi è stato anche un determinante per la nascita della canzone d'autore italiana. Molti cantautori hanno ammesso che avevano preso tantissimo ispirazione dalla produzione di questo gruppo Cantacronache. Ma non si trattava soltanto di fare canzone, ma era una vera e propria attività politica. Infatti, tre membri di questo gruppo, che erano Michele Straniero, Sergio Liberovici e Margherita Galante Garrone, in arte Margot, nel 1960 fecero un viaggio in Spagna, in pieno franchismo, perché appunto il franchismo inizia con la fine della guerra civile nel 39 e poi per poi durare fino al 75 almeno, alla morte di Franco, e poi inizierà un processo di normalizzazione che arriverà fino ai primi anni 80. Quindi in pieno regime nel 60 loro fecero un viaggio per cercare di trovare le canzoni degli oppositori al regime, cioè di quelli che nonostante tutto ancora provavano a far sentire la loro voce, o comunque chiaramente in segretezza, in clandestinità, continuavano a pensare. E naturalmente era molto rischioso fare questo viaggio perché non erano assolutamente sicuri di trovare niente. Avevano una scatola di fiammiferi dove c'erano in ogni fiammifero dei numeri e dei nomi di persone a cui da poter contattare, che poteva con un meccanismo distruggersi e incendiarsi in modo da poter essere buttata via senza mettere in pericolo nessuno se fosse successo qualcosa. Invece la cosa che era sicura era che il viaggio appunto era molto rischioso anche per loro. E riuscirono a trovare molti materiali in realtà veramente interessanti che furono poi raccolti in un libro, questo libro, Canti della Nuova Resistenza Spagnola, edito da Einaudi. E questo libro, che uscì poi nel 61, ebbe una storia molto interessante perché appunto sia l'editore Giulio Einaudi che Liberovici, Straniero e Margot furono accusati e messi sotto processo per vilipendio per offesa a capo di Stato straniero e per offesa alla religione, perché alcune di queste canzoni chiaramente offendevano, offendono la figura di Franco, e alcune sono anche molto anticlericali perché comunque la Chiesa in Spagna aveva collaborato ampiamente con il regime. E furono condannati prima in primo appello a 4 mesi di reclusione, poi furono assolti in Cassazione. Comunque i libri furono tolti dalla vendita, furono tutti ritirati. E la canzone appunto che adesso vi insegniamo nel libro figura come scritta da un anonimo intellettuale e da cui l'avevano raccolta,
E invece poi, oggi sappiamo che le parole erano state scritte da Jesús López Pacheco e poi musicate da un altro compositore che si chiamava Adolfo Coldrán nel 70. E ad ogni modo sono è una delle canzoni più significative proprio per il suo testo, che ci racconta come anche durante un regime terribile come quello di Franco le persone continuavano a sperare nella libertà e a aspettarla. Le prime parole dicono proprio: Pueblo di Spagna, ponte a cantar, pueblo che canta non morirà. E la melodia molto semplice fa così: Pueblo de España, ponte a cantar, pueblo que canta no morirá. A cui si aggiunge un ritornello, quasi un'imitazione strumentale. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Questo è l'inizio. La prossima volta vi raccontiamo e vi cantiamo e vi insegniamo tutta la canzone.